La, alla finestra della vecchia casa, appollaiata sulla balsa sovrastante per miglia, la valle. Finiti i giorni della fatica, assistendo seduto al declino della mia vita, giorno per giorno fugai nella memoria, come chi fissa nel globo di una maga, e vidi le figure di un passato, come in un carosello riflesso da un sogno splendente muovere attraverso l'incredibile sfera del tempo, e vidi un uomo sorgere dal suolo, come un gigante, un gigante di fiaba e gettarsi a un destino immortale, signore di grandi eserciti, capo della repubblica, portando con sé come lodi in un canto creatore le epiche speranze di un popolo. A lui, come a Vulcano, si foggiavano spade in periture e scudi. Guardate nel cristallo. Guardate come si affretta nel luogo in cui il suo cammino si incontra con il cammino di un figlio di Plutarco e di Shakespeare. Lincoln, attore in vero che bel recitasti la parte. E tu, But, che mimo balzasti dentro la recita. Più e più volte io vi vidi, mentre i corvi gracchianti dirigevano il volo per il bosco, sopra il mio tetto. La Alla finestra Solo Grazie a tutti. Grazie a tutti.